Agnew battuto nettamente da Patriciana Skate Canada di quasi 30 punti, ribattuto di oltre 30 punti a Parigi alla finale del Grand Prix, batte Chan sia nel corto che nel libero. Ci arriva probabilmente da favorito, o comunque da favorito in comproprietà con Patrician, e qui stretta di mano molto formale, se volete, da Agnew e il suo allenatore Brian Orser. È stato eletto da Plushenko prima di Sochi 2014 il miglior pattinatore che c'è adesso al mondo. Vediamo se l'investitura dello zar è stata veramente meritata. Dalle ultime gare che abbiamo visto è stata e come se meritata. Qui è tutto adesso vedere come reagisce alla tensione, sapendo di poter vincere un oro olimpico. Questo ragazzo giapponese è in un momento magico, è in un momento totalmente di magia. È quasi incredibile che abbia solo 20 anni. 19 anni, ma ha una maturità, una perfezione. Qui non solo entrano tutti gli elementi tecnici che erano stati programmati, erano un quadruplo toe loop, un triplo axel in particolare e il triplo lutz con il triplo toe loop, ma ci entrano con una qualità nell'esecuzione altissima. Addirittura migliora la sua performance del corto della gara squadra. È andato meglio. Attenzione, perché nella finale del Grand Prix lui era andato al record del mondo con questo programma corto ad una quota stratosferica 99,84, sfiorando i 100 punti mai raggiunti nella storia di un programma corto dagli uomini. Lì siamo a quei livelli.
D'altronde la squadra di Brian Orser ha anche un coreografo d'eccellenza come David Wilson, che è un coreografo proprio incredibile, che riesce proprio a tirar fuori questi programmi eccezionali. Brian Orser non va con lui nel Kiss and Cry perché appunto deve seguire Fernandez adesso, che sta per entrare, e Fernandez entrerà con la consapevolezza che il suo compagno di allenamenti è andato così bene e magari sentirà il punteggio chiamato dallo speaker. È vero che ti isoli, però insomma i rumori ti arrivano, le sensazioni del pubblico ti arrivano, lo speaker lo senti con il punteggio. Senz'altro sì, il pubblico comunque avrà una reazione. Brian Orser prima che guardate... Agnew entrasse in pista gli ha detto "You know what to do". Beh, lo ha fatto. E l'ho fatto, e lo sa. Sì, lo sapeva cosa doveva fare, lo ha fatto. Questo vuol dire, questi salti sono perfetti, gli atterraggi sono perfetti ed è bellissimo. Vi assicuro che Brian Orser, che segue i programmi dei suoi ragazzi, è uno spettacolo nello spettacolo. A volte avresti voglia di guardare lui, ma con una coda dell'occhio di seguire anche il pattinatore, perché è sempre così, scatenato. Davvero bello da vedere per l'intensità con cui segue tutto. La sequenza di passi di Agnew è meravigliosa, trascinante, intensa, irresistibile. Attenzione al punteggio, attenzione al punteggio. Wow, record del mondo, 101,45. È la prima volta nella storia, ma è la prima volta nella storia che vediamo un pattinatore così, forse. Pazzesco. Senz'altro. 46,61 solo di components, 54,84 gli elementi tecnici, e qui dicevo, è incredibile che sia così giovane, è incredibile pensare che potrà ancora migliorarsi. È incredibile, ma che margine vuoi avere? È vero che nei components si va dal 9 al 9,56. Il punteggio più basso nelle transition è stato 9,00 e poi si va sopra, ma tutti meritati, veramente tutti meritati. Da una parte peccato che Brian Orser non abbia potuto vivere quel momento storico, ma qui è un altro pattinatore fantastico.